Karim e il koala che faceva karaoke C'era una volta un ragazzo di nome Karim che amava fare escursioni nella foresta Un giorno, mentre camminava tra gli alberi, sentì un suono strano Era come una canzone, ma con un ritmo bizzarro e un po' stonato Chi mai potrebbe cantare così? si chiese Karim, curioso Seguendo il suono, si imbatté in una piccola radura e lì, proprio in mezzo al prato, c'era un koala con un microfono Sì, un koala che faceva karaoke Chichi il koala per servirti, disse l'animale con un grande sorriso appena vide Karim Sto provando le mie nuove canzoni per il concorso di karaoke di domani Karim, che era un tipo allegro e amante delle sfide, rise di gusto Un koala che fa karaoke Questo devo vederlo E così si sedette accanto a Kiki per ascoltarlo Il koala ha preso il teatro e cominciò a cantare Co, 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 co La mia canzone è un po' cocca ma non importa, continuo a cantare la mia strofa. Co, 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 co. Karim non riusciva a smettere di ridere. Ogni parola era una variante di K. E Kiki sembrava divertirsi tantissimo. Ti piace? chiese il koala. È sicuramente unico, rispose Karim, cercando di trattenere il sorriso. Kiki fece un inchino esagerato. Grazie, grazie! Ma sai qual è il segreto per vincere un concorso di karaoke? Karim scosse la testa. Curioso. Devi cantare con il cuore. E se è possibile aggiungere un po' di chicca alla tua esibizione? Esclamò il koala, facendo una mossa di karate nell'aria. Karim si unì alla risata del koala. Decise di aiutare i Kiki ad allenarsi per il grande giorno. Insieme crearono la canzone più folla e divertente che avessero mai sentito. La chiamarono Karaoke Kik con Kiki e Karim. Il giorno dopo, al concorso, Kiki vinse il premio per l'esibizione più spassosa. Tutti applaudirono e risero, ma nessuno più di Karim che aveva trovato un nuovo simpatico amico nella foresta. E così finisce la storia di Karim e il koala Kiki, che dimostra come con un po' di coraggio e tante KK si può fare qualsiasi cosa, persino karaoke con un koala. E così finisce la storia di Karim. E così finisce la storia di Karim.